Amici miei, gli once tornano ancora una volta nelle classificate su Rocket League Come saprete gli once è di conseguenza Tecnoid e Dezector Ciao ragazzi Ciao bialì, oggi disso, oggi disso Ciao bialì, oggi faccialo Ho la tastierina quella, capito? Per insultare bene Ah bravo, qui c'è proprio i tasti già quelli fatti, già preimpostati, fantastico Oh le mancano con le offese Ragazzuoli, mi raccomando, non fate anche voi come facciamo noi su Rocket League Non siate toxic, noi lo facciamo a solo scopo di intrattenimento Poi lasciamo stare che magari c'è anche chi ci copia, però questo fa tutto parte del gioco Ragazzuoli, vi voglio carichi, ok? Ok, vai vai vai, ci sono Eliminiamo i pensieri cattivi, teniamo solo quelli positivi Tec e tube vostra, insieme, andiamo, andiamo Sfondamento Tec, vai Burcodrone, sono un cazzo di ariete Vai, vai, così ti voglio Ingrugna gli sti denti Ci spacco il culo questi Porta Vai, vai, vai Stai in mezzo? Stai in mezzo, turbo? Ok, c'ho il turbo? Sì? Sì? Edze? Indietro? Eh no Ok Guarda questo, guarda questo che fa il fenomeno, cazzo Lo faccio esplodere, cazzo Lo faccio esplodere Bravissimo Dov'hai che te la prendo in cielo? Dov'hai? Si tube, si tube, si tube, bravo Bravo tube VAMOS Vedi i draghi e vedi i leghi Cazzo, cazzo, turbo, bravo Guarda un po', oppela Dribbling, dribbling Gliela riporto di qua e zucchete Mesti di Rocket League La zompa di sua madre Questa la prendo io Eh vabbè ma che culo dai Ho toccato il muso Vogliono fare i fenomeni che volano Eh niente, io volo e sliscio Pure io slisciato Ma che vedi di nuovo i draghi? Ma che li vuoi vedere di nuovo i draghi? Ma guarda cosa ha fatto quello Ma insulta, insulta quello, hai visto? Ma guarda cosa ha fatto quello Sorry, noob Nooo Please leave Nooo Sì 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 E Tommy, provo che la lisci Tommy Bravissimo Tommy Porca puzzona Questa me l'ha chiappata Oh mio Mannaglia di lui Bello Tommy Oh gol Autogol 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 Fratello ma che cazzo Ma cosa sto vedendo zio? Ma come ho fatto Guarda l'attacco Allora aspetta Options Autogol Ma cosa ha fatto? Hello Non lo so ragazzi cosa ha fatto Non lo so manco Mamma mia Sì ma perché non rispondono al dissing? Che palle Concentrazione Concentrazione Mia Fammi vedere Ah sì sono 3 a Playstation E queste? Eh vabbè ciao Vabbè dai Vabbè guarda come ne siamo usciti Fra guarda come ne siamo usciti Fra non c'è un capito niente Fra Guarda qua Eh raga Vabbè Nianche per idea Psicologicamente sono andati Vai in mezzo No E zi ha l'incontrario? Volevo dargli una mano zio posso? Volevo dargli una mano Vedi dimmela anche con la mano Ma ce l'ha tolta lui eh Vabbè aiuto reciproco fratello No Spingi spingi Vai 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 Spinta spinta E gol Tu beh devi solo toccarla E gol La tocco infatti Chi è? No ragazzi Ma è la roba più semplice Che abbiamo mai visto io Vedi draghi E ti prendi il mighiri Fra Madonna Oh te che potevi anche Per non appalarla lì Sì è vero Dissing Ce ne sono andati Quit Hanno quittato Try With Minecraft Altri tre da Playstation Questi Prima che ci possano iniziare ad offendere Devono mettere pausa Insomma un sacco di cose Noi siamo più veloci eh Chi ci sta? Io e te Vai Vai È vostra È vostra C'era il mio serio? Spingimi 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 Fra che vado gol Ma È gol No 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 Raga Raga Io un'altra partita così non la carico eh Io non la carico eh Ma che cosa sto vedendo Guarda che roba Guarda che roba Quella era fermo Oh vabbè raga Lol Vai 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 Vado vado Sì Sì lo sgongullio Entra Goal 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 Ma dai Vaffan Un pelo Ma uno è fermo di loro È acquittato uno di loro È acquittato uno di loro raga Non mi ha acquittato Sì non c'è più vedi Madonna tecchi che bravo fratello che sei Tranquillo Mostro In mezzo in mezzo In mezzo fra è tua È tua Appoggiata lì No vabbè Questo è Vabbè Aspetta come si chiama questo? Mo lo dissiamo? Regà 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 Ragazzi Eh scusa bravo Io mi ero un attimo Prossato su questo Dai cavolo Che sta pure il retromarchio Eh ma questo remi forte ragazzi Dai dai Oh Non ci facciamo Basta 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 Oddio Bravo Madonna tecchi bravo Sgungullala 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 Regà in mezzo Tic Ci siamo Ci siamo È tua Basta in volo È gol No No eh raga Non l'ho presa Tecchi mi ha spinto Brava Madonna tecchi che ha parato Raga No vabbè L'ha parato veramente No ragazzi Tecchi sta carriando la partita Raga Oddio Ehi Lascia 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 Vai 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 Oddio Ci sono incespicati Madonna Toccala leggermente Turbo Eh La ritocco io La ritocco io Come posso Come riesco Come la sgungullo Dal centro porta Che meglio Tolta Bravo Mamma mia ragazzi Attenzione eh Aiuto mamma Mamma mia Mi sono Porco duro Vai vai Licio Flisciata Licio bravo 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 Vai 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 Io non vengo Io non vengo Bravo Sì Porca mia È strano Bravo Bravo tube Bravo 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 cabrone Svamonos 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 Vai Meglio ancora Questo vola Questo vola Willy Bravo No l'ha toccata lui Eh L'ha toccata lui sì Oddio L'ha fatto No A me se mi veniva Sto gorzio Eh vabbè ragazzi Però che jella Dai Andiamo Porca minestra Dove faccio esploder Questo Eccolo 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 Eccoli draghi Bravissimo bro Non ci ha capito niente Guarda Ti ho coperto Hai visto Hai visto che l'esplosione Ha coperto tutto Sì nella fumera Non si hai visto niente Quello che è successo Oh voi due Ragazzi andate Vado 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 Ottimo si entrava Quell'euro con la Oddio bella Vado che sborda Bravo È a palombella questa E gole No Volo io Volo io Volo io In porta Meglio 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 fra Meglio Vai vai Bravo bravo Ragazzi ne è rimasto uno Solo di loro In porta Eze Willi Bravo Via Vattene stronzo Non dare passino a mio fratello Willi Bravo Eze E Willi Sì Vai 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 Tu mamma mia In due In due In due L'hanno sgungolata in due Fratello Vai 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 L'ho rimessa lì È rimasta lì È rimasta lì Sì Arrivi come un trattore Come un trattore Come un trattore Come un trattore Bravissimo Rimango dietro La liscia La liscia No È fortissimo Cazzerò la tecla Prendevo di controbalzo No Porco duro Bravo Cosa che sto preso Mannaggia Guarda Dove Non è finita Non è finita Concentrati per dieci secondi Concentrati ancora per un pochettino Bravo Ragazzi Ragazzi Naturalmente Ragazzi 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 Sì sì In testa In testa Fra così Try With Roblox By New Hands On Amazon Due platini Dall'altra parte Buono No Quello abbandonato Piuttosto che risponde No Ragazzuoli Questo nuovo video Su Rocket League È terminato È stata dura Ce l'abbiamo fatta Abbiamo dissato Mi raccomando Non fate come noi Perché noi lo facciamo Solo a scopo Di intrattenimento Ci vediamo con i prossimi video Sempre solo qui Nelle classificate Con gli Wants Ciobali Come e I Eyes in the sky Gazing far Into the night I raise my hand To the fire But it's no use Cause you can't stop it From shining through It's true Baby Grazie a tutti